musica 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 mi per un pelo ce la faceva con la bionetta continuate ad applicare pressione in modo molto più si due bionette mi hanno mancato cazzo via da qua serata che musica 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 Fingers become near extensions Hands only serve To a vast, silent source Unseen Yet refutely L'ho fatto, l'ho fatto Si impara via dopo il suo palco E' quello che sta tenendo la nostra squadra in gioco E' un po' fuori qui da qua Sì Ucciso tipo un metro davanti alla sentinella E li la rubo That pours a river of heaven Through me Emerge Like the stone Who is holding cups, paint the universe Her creation absolves time Allora mi ha laggato Mi ha laggato perché I need to go Stavo in ali I need to do that 10 uccisioni con quale aero Bombardieri l'art is born l'art is born ok poco di copertura Sì, non è vero, non è vero. Dove mi muore? No, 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 no Sì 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 Pag, buono vederla. E' qua sotto lì, mi vedi dove c'è la panchina? Oh no, l'altro per i miei gatti Vieni, vieni, vieni qua Ma è qua vicino, peccato a non vederlo Bello, vedo un corno qui Sopra là Medicina Buona Stai salvando la vita Che grande sinergia Mi per un pelo ce la faceva con la baionella Sì, due baionette mi hanno mancato Cazzo, via da qua We merge at the store And his golden cups paint the universe Her creation Art is born Sì, due baionette mi hanno mancato